Ritorniamo nella pianura veronese, andiamo in un gioiellino, devo dire. Andiamo a Cologna Veneta, diamo il benvenuto al sindaco Manuel Scalzotto. Benvenuto Manuel. Grazie Giorgia, è un piacere essere qua. Piacere nostro averti ospite, anche perché davvero, dicevo gioiellino, Cologna Veneta, è proprio vero. Adesso... Io ne sono innamorato non solo perché sono sindaco, ma perché sono nato a Montecchio Maggiore in provincia di Vicenza. I miei si sono conosciuti a Cologna e sono frequentati da ragazzi innamorati da ragazzi a Cologna Veneta e poi però ci siamo ritornati nel 77 quando io avevo 7 anni e da allora sono un colognese de Zocca e Piazzarotto anche. Beh, insomma, diciamo che adesso iniziamo a parlare di te, visto che ci hai già anticipato qualcosa. Allora, classe 1970, sindaco di Cologna Veneta dal 2016, quindi sei al tuo secondo mandato. E prima domanda per rompere il ghiaccio, come faccio sempre con i miei ospiti. Oggi sei sindaco, ma da bambino che lavoro volevi fare, Manuel? Il giocatore di calcio. Ah, un altro. Sì. Sei in buona compagnia, eh? Allora, a Cologna Veneta nel 1977 c'erano i giardini pubblici dove andavamo a giocare a pallone e si andava a giocare a calcio. Non c'erano grandi possibilità di provare altri sport, il padel non era ancora stato pensato e diffuso e quindi io sono uno di quelli che in mezzo alla strada, nel cortile, all'oratorio, noi avevamo il centro giovanile come elemento di oratorio, aveva sempre il pallone tra i piedi. E discreto anche, non bravo ma discreto, tanto poi ho giocato nel Cologna vincendo anche una promozione dalla terza alla seconda, però non ricordo l'anno, ai tempi dell'università. Beh, quindi ti sei dato da fare anche da sportivo. Ci ho provato, non è andata bene, ho capito che vabbè, la Serie A era un po' troppo, non era nelle mie corde purtroppo. Adesso tutti quanti pensano di riuscire a far tutto, in realtà credo che insomma servono anche delle predisposizioni naturali. Beh, assolutamente. Diciamo, ho giocato senza infamia né lode, però divertendomi. Ecco, quello è l'importante. E con un po' di onore di aver rappresentato la mia comunità. Ecco, direi di sì. Ma sei uno sportivo anche adesso? Cioè ti diletti nel padel magari? No, io da sempre ho giocato a pallone fino al 2016, poi con l'incarico al giovedì sera avevamo la squadra vecchi contro giovani, io non mi vergogno a dirlo, ero nei giovani, ma e poi però gli impegni da sindaco non mi hanno così concesso di poter risparmiare questo appuntamento. Pensa che per alcuni mesi gli amici comunque mi tenevano il posto fino quasi al pomeriggio. Ci sono potuto andare solo 3 volte e ho dovuto alzare bandiera bianca, mio malgrado. Adesso però ho il privilegio da sindaco di frequentare la nazionale dei sindaci. Adesso qua tutti conoscono Tommasi che è diventato il presidente, ma noi abbiamo anche il sindaco di Salizzone che è un carissimo amico e che dobbiamo ancora avere ospite, quindi prima o poi. Dovete invitarlo subito, è un grande personaggio, è un grande ministro. Mi fa fare gli ultimi 5 minuti perché fiato non ce n'è, ma... Beh, però, insomma, e questa passione per il calcio... Campi Angelo è il sindaco di Salizzone, non l'abbiamo detto, ma io l'ho scontato, ma magari... Hai fatto bene a dirlo. Ma questa passione per il calcio in realtà... Poi ti è stata anche, diciamo, trasmessa dalla tua squadra del cuore, immagino. Allora no, io ho sempre avuto passione di pallone anche prima... e ho sentito distinto di andare allo stadio con le compagnie che c'erano lì, quindi a Cologna Veneta c'era l'autobus dei tifosi del Verona che partiva dal Bar Corso e il caffettino e mi ricordo ancora... come fosse adesso il giorno che insomma io ho insistito, non mi ricordo più come le sta, ma il papà mi ha portato lì al caffettin, ha individuato il signor Paste, Giuliano, un amico di papà, che ha detto ti adesso te vai con lui e te fai quel che ti dice lui. Si sono parlati, sono salito, sono andato a vedere il Verona Avellino 3-0, mi ricordo ancora, avevo 12 anni, da conto l'82 e da lì poi è stata una grande passione, interrotta spesso perché ho giocato un po' a pallone fino ai 23 anni, ma poi sono sempre andato a seguirmi l'Hellas con gli amici, Gigi, quindi, Gesù, tutte quelle compagnie.
campanieri colognesi. Anche adesso vai allo stadio? Quindi... Anche adesso si sono abbonato. Ecco, quindi è anche la tua, diciamo, come quella di tanti altri tuoi colleghi, è una fede, l'Hellas. È una grande passione, questa pazza fede, il libro di Tim Parks, secondo me è uno dei classici, per me, magari non lo possiamo attribuire ai classici della letteratura mondiale, però certo. L'ho letto tutto d'un fiato e mi sono riconosciuto in 1000 sensazioni, 1000 emozioni, 1000 vicende che racconta. E per chi ha avuto il privilegio di seguire il Verona in una realtà come la nostra, ha provato delle esperienze che quelli più titolati non riescono. Certo. Perché sai, essere tifosi del Milan e della Juventus vinci sempre. E Verona, noi eravamo i 300 delle Termopili, cioè noi abbiamo tenuto testa. Sì. Avete dovuto combattere. Noi siamo rimasti, quelli lì sono cronaca e poi storia. Noi siamo diventati epica ed è stata una sensazione straordinaria. Ti potrebbero prendere per fare il telecronista con queste uscite che hai? Per questo non lo so, diciamo, non lo so. Ma senti... Cerco di essere un buon divulgatore, cerco di essere più che altro di solito mi faccio abbastanza capire. Il trucco è pensare che ho di fronte a me Giulio Tremonti e il papà. E bisogna fare. Io avevo queste due figure. Il papà è una persona intelligente, che però era poco istruito, è una persona di grande esperienza e che capiva molto bene le cose. Giulio Tremonti è un grande personaggio, grande economista, sicuramente persona anche apprezzabile oltre per i contenuti, naturalmente per il bagaglio culturale, no? Quindi se riusciamo a far capire concetti a entrambi, tanto i mussi e chi non vuol capire è inutile, vediamo di capire a tutti gli altri, lasciare capire a tutti gli altri. Senti, parlando di Colonia Veneta, il must, insomma, del tuo comune è il mandorlato. Ti piace? Tu lo mangi? Sì, allora devo confessare una cosa, io non sono tra il salato e il dolce, tutta la vita il salato. Ok. E anche i dolci, insomma, non è che non li disdegno, cioè se c'è un compleanno naturalmente faccio onore al festeggiato e alla festeggiata. Il mandorlato mi piace e ho l'abitudine d'inverno, è un dolce prettamente natalizio, di accompagnarlo a 2 dita di scotch. A me piace molto, è un po' una coccola che mi concedo la sera sul divano, un po' di mandorlato e un po' di scotch, ed è buono. E lì vivi è una sensazione del palato che poi ti risveglia tutte le altre, secondo me. Parlare di inverno con questo caldo devo dire che ha il suo perché comunque. Mancano solo 170 giorni a Natale, dico solo questo. Ma io cerco di adattarmi, di vivere un po' le sensazioni e le emozioni e le situazioni come vengono, quindi è giusto. Non mi dispiace l'estate, non mi dispiace il caldo, anche se oggettivamente ringrazio per l'aria condizionata dovendo indossare la giacca. Sì, effettivamente. Ecco, un'altra cosa interessante su di te è che sai benissimo il tedesco. Spiegaci un po' come mai. Allora, benissimo, un po' troppo. Dai, bene. Dai, sì. Diciamo che mi faccio capire bene e anche capisco tutto. Ho fatto un anno di università in Germania, sono un Erasmus nella cittadina di Passau, una bellissima città sede vescovile della Baviera, al confine con l'Austria, ed è stata un'esperienza straordinaria, sia come approfondimento culturale e fortunatamente anche come approfondimento umano, perché là ho avuto l'amicizia con Peter, ho trovato il mio coinquilino, un ragazzo che aveva come me l'amorosa 400, 600 anzi chilometri di distanza, la mia età, stessi gusti più o meno e ci siamo molto così incontrati. Ancora oggi, dopo 30 anni, 25 anni per la verità, siamo ancora in contatto. Questa settimana ho avuto ospite suo figlio Alexander Manuel, con la fidanzata che è venuto a Verona in vacanza e siamo goduti una serata assieme. Insomma, un'esperienza che ti ha lasciato
diciamo ben più della conoscenza del tedesco. Sì, certamente. Ecco. Poi sai, questo è una dei lasciti di mia mamma, che è ancora viva e che è un grande insegnamento, cioè l'importanza della cultura. Cioè, da bimbo dice: ma perché devo fare le espressioni? A cosa serve? Nella vita anch'io ero così. E mia mamma ha detto: guarda Manuel, tu impara, che quello che impari poi prima o dopo ti serve sempre. Lei l'ha declinato con l'utilità. In realtà la cultura ti permette, la conoscenza ti permette di vivere bene, di avere anche emozioni, e questa è una cosa sulla quale io punto molto, quindi è stata un'esperienza ricca. Ci credo. Allora, un'ultima domanda per te, Manuel, su questa prima parte, e la domanda classica che mette in difficoltà tutti. Vorrei sapere una cosa che ancora la gente non sa di te. Vediamo cosa ci sveli oggi. No, non te la dico. Se è una cosa che non si sa, deve rimanere segreta. Se è una cosa che si sa, allora non la dico. Ma no, diciamo una cosa: quando si pensano a questi paradossi, per chi magari mi vede, non mi associa generalmente alla figura di un sindaco classico. È stata bella, sono andato a trovare il sindaco Provoli qualche tempo fa, e ero con un commercialista, sono arrivati 2 prelati dei Vicentini e il sindaco Provoli li ha salutati. Certo. Sono qui con il collega di Colonia Veneta, sono andati direttamente verso il professionista, non mi hanno neanche considerato come concetto. E allora diciamo che forse stride con la mia figura, che non è prettamente così da intellettuale, il fatto che io sia un lettore di una rivista letteraria, Pangea, che dà delle critiche. Questo mi dà soddisfazione, mi rilassa, e poi c'è sempre qualche contenuto di forma che non guasta. Assolutamente no. E vedi che abbiamo svelato qualcosina in più. Magari la gente adesso sa qualcosa in più di te, Manuel. Allora andiamo avanti con le critiche che abbiamo raccolto tra i cittadini di Colonia Veneta. Devo prendere il sacco. No, la borsetta. Allora, direi che sono critiche tutto sommato nella media. Sì, diciamo che ci sono comuni e qui è andata peggio, quindi adesso vediamo. Iniziamo con la prima. Avrai qua un bel timer, anche lì sulla televisione, un bel timer di 2 minuti per critica, per rispondere. Partiamo dalla sicurezza. Alcuni episodi che purtroppo anche di spaccio, che non sono piacevoli per i cittadini. No, a noi allora il tema della sicurezza non è un tema precipuo di Colonia Veneta, è un tema comune a tutte le nostre realtà. Noi viviamo oggi una presenza di stranieri. Il tema non è lo straniero in sé, non la mettiamo sul banale sillogismo straniero, razzismo, no, cose concrete. Noi abbiamo una presenza di stranieri forte. C'è solo una parte che sono integrati, c'è un'altra parte che non vuole integrarsi, perché questo secondo me dobbiamo dircelo. Il mondo non è un unicorno alato che corre su una scia dorata. C'è anche della gente che semplicemente vuole fare i propri affari, e fregandosene anche delle comunità altrui e delle culture altrui. Allora abbiamo una vasta popolazione che ha poca comprensione di quella che è la nostra cultura, di quelli che sono i nostri valori, di quello che è il nostro modo di vivere, e cerca un po' di arrangiarsi, e in questo contesto così lasciano il loro segno negativo e marcato, non solo a Colonia Veneta, ma credo che sia abbastanza comune non solo nel circondario del Colognese, Veronella, il Barredo, Zimella, ma anche parlo con colleghi di San Bonifacio, Legnago, Nogara, quindi è diffuso, Minerve, potrei citarli tutti. Qui è un tema dove i sindaci hanno tanta buona volontà, compreso il sottoscritto, ma dove prevale un po' di impotenza, perché gli strumenti ci devono essere dati, a mio modo di vedere, dallo Stato. Speriamo che questo governo faccia qualche legge che permetta all'autorità di intervenire con un po' più di efficacia. Sono abbastanza preoccupato, anche se la percezione al momento sembra essere maggiore del problema effettivo. Andiamo avanti con la viabilità, una critica, quindi questa in realtà è a cavallo. Non posso accettarla, questa è una critica che mi sento di non accettare, perché io
pizzico di civetteria e con molto orgoglio definisco Colonia il paese dove si va dove si vuole e si parcheggia dove si vuole. Non ho ZTL, non ho stalli blu, c'ho un parcheggione grande inizio paese. Poi la gente è un po' pigra, attenzione, è capitato al mio vice sindaco in un matrimonio recente di dover tardare l'inizio della celebrazione perché il testimone non aveva trovato parcheggio. Non ha trovato parcheggio nel cortile del comune o fuori dalla porta, perché veramente a 200 metri c'è un parcheggio che ha oltre 500 stalli, quindi direi che la viabilità ha un problema, e anche questo è un problema comune a tutte le nostre realtà, è quello dell'alta velocità. Anche qui in parte percepita, in parte reale. Le auto di oggi in terza fai i 70 e ti sembra di essere fermo. La mia prima auto è stata la Visa della mamma, Citroën, cioè tu ai 70 all'ora dicevi adesso decollo e arrivo su Marte, supero direttamente la Luna, arrivo su Marte. Oggi io guido un Maggiolino cabrio, in terza sono veramente vai, è un piacere. A volte fai delle velocità che da seduto in auto non ti accorgi. Certo che se sei fuori, che sia la Visa della mamma di Manuel o sia oggi il Maggiolino, i 100 li vedi, e quindi diremmo che si dovrebbe intervenire in questo senso. Non dimentichiamoci un'altra cosa, Giorgia: le nostre strade delle nostre bellissime cittadine, e Colonia è una cittadina storica, e sono fatte per i carretti. E infatti non mica per i SUV, vero? No. E quindi è difficile mettere. No, infatti ci hanno detto c'è qualche trattore di troppo, però d'altronde è anche normale. Il trattore aiuta ad andare piano. Verissimo, è un dissuasore. È un dissuasore naturale. Esatto, esattamente. Andiamo avanti. Poco gruppo tra i commercianti. Ecco qua, non so se l'amministrazione non è abbastanza di stimolo. Io da presidente della provincia ho avuto il privilegio di frequentare tutti i comuni della nostra stupenda provincia, e spesso mi sono confrontato con delle manifestazioni proprio proposte dai commercianti. I commercianti sono spesso l'anima, l'iniziativa del paese, e i sindaci, poverini, sempre con la giacca stropicciata. Se tu vedi la mia è abbastanza intonsa, e i commercianti diciamo che la giacca non me la stropicciano a Colonia. Ci sono alcuni che hanno delle belle idee, delle belle iniziative. Colonia è secondo me un salottino naturale, e se ci fossero delle iniziative sarebbe ancora più valorizzata. Noi abbiamo 3 feste canoniche: quella dei fiori la prima domenica di maggio, l'8 settembre la festa patronale, e poi l'8 dicembre quella del mandorlato. Poi ci inseriamo dentro qualcosina. La settimana scorsa è stata inserita proprio una degustazione di vini nella piazza del Duomo, grazie alla Proloco. Noi abbiamo, uno dei privilegi della Proloco di Colonia Veneta, un gruppo di persone meravigliose capitanate da Ivana Pozzan, hanno vinto la sagra di qualità. Sono un gruppo di amici, oserei dire, che però fanno le cose con passione, ma anche con perizia e grande qualità. Se anche un ulteriore gruppo, quello delle associazioni e quello dei commercianti, avessero degli stimoli, allora ci potrebbe essere ancora qualcosa di meglio, E chiudiamo con un'ultima critica. A livello di immagine, Colonia, ci hanno detto, è lasciata un po' a se stessa. E qua devo fare il mea grandissima colpa sotto il profilo della comunicazione. Io sono una capra, anzi un caprone, perché non curo neanche il profilo Facebook. E oggi le persone hanno uno strumento che sono i social media, che hanno imparato ad utilizzare e che utilizzano a volte proprio a sproposito. Siamo ancora nelle prime fasi del fuoco. Verissimo. Ci si scalda, si cuociono le vivande, si sta bene, però ci si scotta anche. E io ripeto, se penso alla mia prima tornata elettorale nel 2016, non c'era neanche il profilo Facebook. La mia amministrazione ha creato il profilo del social media, no? Quindi non c'era prima un fenomeno nuovo. Noi veniamo da una mentalità, anch'io, che è quella del tasi e tira.
Però con i social media, poi il governatore Zaia, anche lui quanto importante è stato nella quotidianità del momento di difficoltà del lockdown, a darci queste informazioni. La gente oggi vede la comunicazione, l'informazione come un elemento, direi, di funzione propria del sindaco, degli amministratori e del comune. E devo dire, devo prenderne atto, hanno ragione. Ecco. Onestamente non ho questa propensione. Non sei un uomo social. Se mi fate delle domande, se le persone mi fermano, credo di essere una persona cordiale, spero, e comunque sempre disposta a dare le informazioni e a spiegare con dovizia di particolari autenticità. Però organizzare un qualcosa per farlo non è nelle mie corde. Ci dobbiamo pensare, vogliamo pensarci, spero che fra qualche tempo potremo così colmare questa lacuna che c'è, perché è anche giusto, insomma. Assolutamente. E chiudiamo con gli apprezzamenti invece, perché comunque ce ne sono stati. Allora, la bellezza, ed effettivamente qua alzo le mani perché è veramente molto carina Colonia Veneta, e una cosa di cui forse vai molto orgoglioso, la pulizia. No, diciamo che sono due elementi abbinati. Io quando uso delle metafore per cercare di stimolare e gli amministratori e soprattutto i dipendenti, a loro va anche un ringraziamento, perché sì, il sindaco, gli amministratori devono avere delle idee, ma poi c'è una squadra dietro. Se si crea una sinergia, poi il cestino viene svuotato, poi la buca viene segnalata e sistemata, e ce ne sono tante cose da fare, perché è una famiglia grossa, vero? Colonia Veneta ha 44 km, se non sbaglio, quadrati, o 42, 100 km di strade, cioè di asfalto ne serve. E il portafoglio invece è un portafoglio abbastanza piccolino per quello che è il nostro sistema, quindi insomma c'è da fare. Come metafora uso sempre quello della figura di una bella donna. Una può essere bellissima per natura, ma se è trasandata comunque non si evidenzia e non si manifesta per quello che veramente è e potrebbe dare. E allora cerco di stimolare in questo con grande passione e anche con, direi, abbastanza seguito. I coloniesi non sono male, anzi, secondo me. Vabbè, insomma, meno male. Sì, diciamo. io sono contento della cittadinanza, si può sempre fare di più. Certo, quello sicuramente. La cosa che riscontro è che sono quelli che, di solito quelli che criticano sono anche quelli che non hanno mai fatto nulla, e quelli che invece si danno da fare un po' dappertutto sono quelli che anche semplicemente tolgono un'erbetta fuori dal marciapiede. E siccome io credo nella goccia continua che scava la roccia, non nelle grandi rivoluzioni, se ciascuno facesse un qualcosina anche per la comunità, di minimo, certo che 9.000 persone al giorno ne fanno di cose, ne tolgono di erbette. Assolutamente sì, direi di sì. Andiamo in conclusione, Manuel, con l'ultima parte dedicata più alla tua figura istituzionale. Allora, sei stato fino a qualche mese fa presidente della provincia, come hai già detto. Ecco, è un incarico che ti manca oppure è quel momento di respiro che invece ti mancava? No, non lo so. L'ho fatto con grande passione e spero con la dovuta umiltà e competenza. Su questo cerco di essere sempre serio quando faccio le cose. Era una vita molto frenetica, molto impegnata, anche qua dipende sempre da come ci si approccia alle cose, no? Quindi diciamo che l'impegno c'era. Oggi è sicuramente, ci ho guadagnato in tempo libero, infatti ho potuto andare anche dal barbiere e per dedicarmi maggiormente alla mia comunità, alla famiglia e anche alla professione, dedicare un po' più a me stesso. È stata una bellissima esperienza, devo dire, altamente impegnativa. Ecco, poi tra l'altro ti sei beccato il periodo del Covid da sindaco, presidente della provincia e poi l'hai pure passato personalmente. Quindi. Sì, allora, qua le persone a volte tendono a non comprendere bene la grande difficoltà, il grande impegno dei sindaci. Cioè,
uno vede il sindaco nel momento in cui inaugura l'opera, oppure nel momento dove lo fanno passare, prego, perché c'è una cerimonia, e sono tutte cose bellissime, è vero, ma dietro ci stanno ore di impegno, ore di tensione, ore di attività per migliorare quelle che sono le nostre comunità. È quello che deve fare il sindaco poi alla fine. Quindi si sommano anche le preoccupazioni per chi insomma lo fa con passione, credendoci. E quindi diciamo che durante il periodo del Covid queste preoccupazioni sono scoppiate. Il periodo del Covid è stato un periodo incredibile, come tutti noi abbiamo vissuto. Io penso solo adesso, spero di aver fatto quello che ho dovuto, e penso a ringraziare Sborina, Girardi, direttore dell'ARS, il prefetto Cafagna, tutti i sindaci, sicuramente trascuro qualcuno nel dirlo, di tutti coloro che si sono dati una mano e hanno fatto comunità per tutti. È stato un bel esempio. Sono arrabbiato con Manara, non so se poi magari sbaglio, perché in quel periodo là faceva i disegni di tutte le figure, e l'infermiere, e il medico, e i vigili del fuoco, tutti bravi, e la polizia, cioè tutti fantastici. Il sindaco. Non ho visto fasce, magari me la sono persa. Facciamo un appello a Milo Manara di recuperare. E senti, il ricordo più bello della tua esperienza in provincia? Ma ne ho tanti, sinceramente. Se devo pensare a qualcosa di positivo, se entro nel mio ufficio e vedo le collaboratrici e i collaboratori che sorridono, quello mi fa stare bene. Ripeto sempre per la logica della goccia, cioè pensare a un ambiente, ho trovato un ambiente di professionalità, di serietà, ma anche di persone di una certa qualità, e questa è fortuna pura, vero? Perché direi proprio di sì. Quel che te trovi, non te lo cerchi. Sì, è andata bene, è andata per fortuna. Sì. E senti, un'ultima domanda per te, Manuel. Se dovessi invitare qualcuno a vivere a Cologna Veneta o anche solo a visitarla, visto che effettivamente merita, tutti sono invitati a visitare Cologna, assolutamente. Ma in 15 secondi spiegami perché. Perché è bella, perché si sta bene, si mangia bene, vivi in un ambiente che è raffinato, è una cittadina che ha non solo l'urbanistica ma anche l'architettura presa da Venezia, e quindi è graziosa. Sei stata bene con la Veneta? Assolutamente agli occhi, sì. Hai mangiato bene, la gente è stata gentile, è stata cordiale. Non ho potuto mangiare, però allora devi tornarci per provare. Anche perché devo provare il mandorlato, quindi ci mancherebbe. Assolutamente. Manuel, io ti ringrazio per essere stato mio ospite oggi. Un grazie piacere a te, davvero. Grazie a te. E in bocca al lupo, insomma, per questi anni ancora da sindaco, e poi insomma avremo modo di scoprire. Incrociamo le dita, sul lupo non si sa mai cosa dire, no? Perché le signe si arrabbiano, si dice una cosa dall'altra parte. Esatto. Incrociamo le dita. Bravissimo. Grazie, alla prossima, Manuel. Grazie a te.